Vediamo se sei calmata la tua gattetta, ciao Krimi No, non mordere, non fai questo, no, no, Krimi No, no, dai, tutti mi state linciami Aia, Krimi non mordere, Krimi Buona, buona, buona Mi devo prendere l'antibiotico che ancora non l'ho preso Dai Krimi, per favore, dai Krimi, ho capito quanti ci vogliono stamattina con Krimi Krimi è incazzata non ne vuole sapere c'è il guanto giusto dall'altro lato ma qua c'è il sinistro io il destro mi senti per sinistro dai mettila mettila crimi crimi finiscila basta basta crimi perché fai così quel guanto sbagliato dai crimi ah tu qua non ci riuscivo con questo guanto a rovescio manco a prenderla eh dai crimi cavolo oh no devo parlare io bravissima dai che abbiamo finito è l'ultima ok aspetta e che cazzo eh mammaia quante volte a posto fare un po' di pasta vitamina mi goia ce l'hai nella cola no ma sei scema ti si appiccica nel pelo questo ti è caduto di nuovo mamma tutto si è impastato aspetta dai che ti devo pulire che si incolla ah gli è caccia l'unghia dalla carne caccia l'unghia dalla carne crimi schiodami crimi mi stai facendo male crimi lascia l'unghia aia aia ma che sei brutta mamma mia che sei brutta crimi che sei brutta